Forse non sarà una canzone Perfini tra due dentro In destra quattro lunga, lunga, lunga Al palo rosso, destra due, scorta dentro Vai, sinistra tre apre Dentro, in sinistra tre meno Sinistra tre lunga, sinistra due dentro In destra due apre In destra due apre Vai tranquillo In destra due lunga apre In destra due lunga apre Venti, sinistra tre in destra Venti In destra due più Al palo rosso, sinistra tre, la chiude Sinistra due Lo strad due lunga apre Sinistra due lunga apre Sinistra due In destra piena In destra piena Per sinistra tre dentro Sinistra tre dentro Sinistra due apre Sinistra apre In sinistra Attenzione, sinistra due 30 vista Sinistra dentro Attenzione, subito, sinistra due lunga apre Sinistra le schifero Sinistra la bed Sinistra lì lunga Sinistra due lunga Sinistra lugano destra due Sinistra due Sinistra due In subito con destra due apre Sinistra due Con sinistra due più dentro Sinistra due più lunga In destra due appre In sinistra 3 lunga e chiude 2 al rosso Sinistra 3 lunga e chiude 2 al rosso Sinistra 3 dentro Subito destra 2 In sinistra 2 Per sinistra 2 lunga Subito destra 2 Sinistra 3 meno Sinistra 2 lunga apre Sinistra 2 lunga apre Destra piena suddosso Per sinistra 2 e chiude 2 alla fine dentro Per sinistra 4 dentro Sinistra 2 dentro non stringere Per sinistra 2 e chiude 2 alla fine dentro Sinistra 2 lunga apre Per 2 tempi alla fine dentro Subito destra 3 apre Sinistra 3 apre Sinistra 5 dentro piena Al palo sinistra 3 40 Sinistra 3 dentro Per destra 3 umida Destra 3 umida Al palo destra 3 meno apre Destra 3 meno apre 300 taglia Al palo rotto stacca Al palo rotto stacca In sinistra 3 In sinistra 3 dentro buona 30 Sinistra dentro Sacrifica Allo zip Destra 2 lunga gira Destra 2 lunga gira Destra sinistra pie E lasciando un'aglia Lasciando un'aglia Al palo Al palo sinistra 4 buona 50 Al palo destra 3 meno Destra 3 meno In sinistra dentro In sinistra 3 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 più Per sinistra 3 Per sinistra 3 dentro In sinistra 4 dentro Subito In sinistra 4 dentro piena 50 taglia in destra 5 piena 40 sinistra piena in destra 3 sinistra 4 lunga destra 3 sinistra 4 lunga al nostro sinistra 4 buona sinistra 3 al palo sinistra 4 lunga allo zip più del 3 più del 3 allo zip sinistra 4 destra 3 sinistra 3 più 40 a pista sinistra 3 piena in destra 3 Luca dentro sinistra 5 piena allo zip destra 3 in sinistra 3 porta fuori sinistra 3 porta fuori in destra 5 lunga 100 taglia attenzione destra 4 sinistra 3 Luca chiude destra 4 sinistra 3 lunga chiude in destra 3 non tagliare non tagliare sinistra 3 buona in destra 3 apre destra 3 apre 100 a pista vai al rei destra 3 più allo zip più del 2 destra 3 più allo zip più del 2 in sinistra 3 dentro in sinistra 3 dentro in destra 3 segno in sinistra 3 in destra 3 non stringere attenzione sinistra 2 sinistra 2 vai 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 sperai chi destra 3 buona in sinistra 3 destra 3 puro in sinistra 3 allo zip destra 2 non tagliare in sinistra 4 piena al troppo destra 3 in sinistra 3 più al blu attenzione destra 3 in sinistra 2 chiude destra 3 in sinistra 3 chiude vai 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 destra 3 dentro buona in sinistra 4 lunga destra 2 più lunga apre 3 destra 2 più lunga apre 3 in sinistra 3 dentro destra 4 lunga in sinistra 3 più dentro in sinistra 3 lunga alla fine dentro sinistra 2 va bene vai vai in sinistra 2 sinistra 2 non sta a apre va bene perché lunga apre sinistra 2 è alta sinistra 2 è alta paver vai vai sinistra 2 lunga paver sinistra dentro in sinistra 4 dentro vai a destra sinistra 2 sinistra 2 paver sinistra 2 paver sinistra 2 destra 2 per sinistra apre 40 taglia agli zip sinistra 2 più sinistra 2 più sinistra 4 pira dentro sinistra 4 pira dentro destra 2 lunga più dei 2 destra 2 lunga più dei 2 in sinistra 2 apre destra 4 agli zip destra 2 paver destra 2 paver sinistra 4 lunga fine 40 vai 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 vai